Allora, raga, ho voluto registrare questa versione del vecchio Joe un po' naif, alla romana, diciamo, e niente, spero vi piaccia, godete questo cazzo di video. Allora, ragazzi, oggi sono qui per raccontarvi una storia che coinvolge la banda della Magliana, non tutta in prima persona, quanto Piero Locchio. Un giorno Piero Locchio, che era conosciuto per essere uno dei più grandi giocatori di poker di Roma, stava nel bar insieme al Freddo e gli si presentò un Pischello che entrò e fece: chi è Piero Locchio tra voi due? Piero Locchio guardò e fece: sono io, beh, che vuoi? Pischello, ti voglio sfidare a poker. Piero Locchio allora gli batté subito: ma perché ti sei un Pischello, c'hai 16 anni, vuoi perdere già i due spicci che ti ritrovi? Mi fece: sì, per me è una questione d'orgoglio, ti voglio battere. Piero Locchio prese il suo mazzo e disse: vabbè dai, giochiamo. Intanto girò il mazzo e vide un K in fondo. E iniziò così piano piano a sfogliare il mazzo. I ragazzi disse: ma che sta a fare questo? Boh, non lo so. Vede, piano piano sfogliava sto mazzo. A un certo punto vide che prendeva e metteva sopra gli altri 3K. E pensò: hai visto? Piero Locchio mi vuole fregare. Mi vuole far credere che è pulito. Invece mi vuole fregare con quei 4K. Perché quei 4K stanno in fondo. Allora Piero Locchio si girò e fece: Franco, il solito. Prese il suo mano e lo beve. Il ragazzo gli disse: sì, giochiamo, però per favore, prima di dare le carte, perché non tagli il mazzo? Piero Locchio disse: vabbè, nessun problema, taglio le carte e subito le rimise sopra. Il ragazzo disse: vabbè, questo non me ne frega. E disse: vabbè, dai le carte. Piero Locchio iniziò: una carta al ragazzo da sopra, una carta a lui da sotto. Una carta ragazzo da sopra, una carta qui da sotto. Ma fatto proprio così, male, lento, che si vedeva. A tal punto che il ragazzo gli disse: oh, non mi perculare, guarda, si vede che le carte da sopra e da sotto. E l'occhio prese il mazzo, lo sbattò e disse: vuoi giocare con me? Questo è il mio modo di dare le carte. O te sta bene o non giochiamo. Il ragazzo disse: ah sì, questo è il tuo modo di dare le carte? E queste sarebbero quelle mie. Scambiamo queste cazzo di carte. E l'occhio eseguì. Guarda il ragazzo di occhi gli fece: dai, che c'ha in mano? Il ragazzo prese le carte, guardò, coppia di 9. Perché 4K ce l'aveva Piero Locchio. Allora il ragazzo iniziò a pensare: ma che cazzo ho fatto? Cioè non è possibile, io l'ho visto che lui c'aveva i 4K in mano, l'aveva messi sotto, non è possibile, ce l'ha scambiati. Intanto si girò e fece: oh, un'altra mano per favore, mentre c'è questo scambio di 4K e gli mise in fondo. Prese, stese le carte e si girò a bere il suo amaro. Intanto il ragazzo prese le ultime 4 carte, le ultime 5 carte visto che non era stupido, e le mise in cima. Però che si girò, richiuse le carte e disse: beh, se fa un'altra mano? Il ragazzo: sì, vai, dai le carte. E però che iniziò: una carta a lui e una carta a se stesso, una carta ragazzo, una carta a se stesso, una carta ragazzo, una carta a se stesso. E così di nuovo, 5 volte, 5 carte a testa. Però che guardò e fece: beh, vuoi cambiare anche stavolta? Il ragazzo: no, sto bene così, tranquillo. Allora vai, fammi vedere che c'hai. Prese le carte, di nuovo coppia di 9. Piero Locchio prese le carte, il poker dei K ce l'aveva ancora lui. Il ragazzo meravigliato disse: no, non è possibile, cioè io ho visto, stavano là in fondo 4K, che cazzo ho fatto? Cioè, stavano lì, non è possibile. Intanto Perrocchio lasciò il mazzo, si girò: l'ha trovato Franco! Il ragazzo via le carte, guarda e vede che 4K sono in fondo, dice 1, 2, 3 e 4. Oh, stanno qua, non si scappa, stanno qua i 4K. Però che si gira, guarda il ragazzo e fa: beh, se facciamo l'ultima mano. Il ragazzo: sì, vai, dammi queste carte. E inizia così: una carta ragazzo da sopra, una a se stesso da sotto, una da sopra, una da sotto. E così per 5 volte, fino ad arrivare alle 5 mani, alle 5 carte canoniche del poker. Guarda il ragazzo e gli fa: e beh, a sto giro voglio scambiare le carte? Il ragazzo guarda e gli fa: sì, le voglio scambiare, ma stavolta fallo solo con il dito per favore. Piero Locchio iniziò un po' a sudare, però prese le carte e eseguì, le scambiò solo con un dito. Guardò il ragazzo e gli fece: beh, che c'hai in mano, fammi vedere. Il ragazzo prese le carte e finalmente BAM!
poker di K, ce l'aveva lui. Fiero l'occhio, guardò il freddo e fece: ah, oh, non è possibile, un peschello di 16 anni mi ha fregato. Il ragazzo sorrise. Fiero l'occhio guardò e fece: sì, ma inculato, ma solo nei tuoi sogni, perché non basta un misero poker di K per battere Fiero l'occhio. Io qui c'ho un bel poker d'assi. Ah raga, se il video vi è piaciuto lasciate mi piace o un commento, diventate Tera per vermi. Scusate raga, me l'ho fatto prendere un po' troppo dal personaggio. Allora, se il video vi è piaciuto lasciate un mi piace o un commento, fatemi sapere se questa versione del vecchio Joe vi è piaciuta. E niente raga, ci becchiamo al prossimo video. Belli.